Buonasera ai telespettatori di Televenezia, questa è Venezia 2026, Venezia al voto, un ciclo di interviste ai candidati sindaco del Comune di Venezia in occasione delle elezioni amministrative. Tutti i candidati sono intervistati con lo stesso format, stesso tempo, stesse domande, stessa durata. L'intervista è suddivisa in due parti da 10 minuti ciascuna. Non è previsto contraddittorio per consentire a ogni candidato di presentare direttamente idee e programmi. Oggi incontriamo Michele Boldrin, candidato sindaco della lista Ora il coraggio dell'ovvio. Michele Boldrin, età 69 anni. Professione: professore di economia presso la Washington University in St. Louis, Academic Advisor INSE, Università di Pechino. Percorso formativo: maturità scientifica al liceo Giordano Bruno di Mestre, laurea in economia all'Università Ca' Foscari di Venezia, Master of Science in Economics e PhD in Economics presso l'Università di Rochester, New York. Esperienze rilevanti: direttore del Dipartimento di Economia della Washington University in St. Louis, direttore accademico ed esecutivo di FEDIA in Madrid, direttore del programma di economia presso il Santa Fe Institute. Precedenti incarichi accademici: University of Chicago, UCLA, Northwestern University, Universidad Carlos III de Madrid, University of Pennsylvania, University of Minnesota, Università Ca' Foscari, Kyoto University. Consulente di svariate banche private e centrali, governi e organismi internazionali, editor o associate editor di svariate riviste accademiche internazionali. Eventuali incarichi politici: segretario nazionale del partito Ora dal 12 ottobre 2025. Candidatura attuale: Sindaco Venezia Ora. La prima domanda è rivolta appunto a Michele Boldrin, che ringraziamo. Chi è e perché ha deciso di candidarsi a sindaco di Venezia? Allora, grazie per l'invito. Sì, sono Michele Boldrin, sono nato a Padova, cresciuto a Mestre, Campalto e Venezia poi. Mi sono laureato qua a Ca' Foscari, partito un po' di anni fa, parecchi, ho fatto tutta la carriera universitaria negli Stati Uniti e adesso mi sono reso conto, parecchi anni sono impegnato in attività in Italia, a Mestre, a Venezia in particolare, faccio un po' il su e giù. Mi sono reso conto che l'amministrazione comunale di Venezia, sia questa uscente di questi 11 anni, sia quelle precedenti, hanno effettivamente fatto un disastro. La città è in una situazione penosa, molto peggio del resto d'Italia, e con il movimento che abbiamo fondato assieme ad altri ci siamo chiesti: candidiamoci, proviamo a dare una svolta, perché occorre una svolta radicale, occorre proprio un cambio radicale. Abbiamo provato a trovare elementi interessanti e credibili nei programmi delle due compagini maggiori, non c'erano, e quindi mi sono messo in gioco, pur sapendo di essere, come si dice, l'underdog, però fiducioso che i mestrini veneziani riusciranno a capire che o si cambia radicalmente, se no andremo sempre peggio. Quali sono le 3 priorità del suo programma per la città? Guardi, le 3 priorità, mi viene a dire, sono una solo: sviluppo economico, sviluppo economico, sviluppo economico. Poi bisogna saperlo fare. Adesso l'hanno scoperto un po' tutti, vedo, anche chi ha governato per 11 anni ha fatto zero, o chi precedentemente addirittura non lo voleva nel nome dell'immobilità. Lo sviluppo economico come si fa? Anzitutto decongestionando Venezia e anche l'area circostante dal turismo eccessivo. Questo non vuol dire uccidere il turismo, vuol dire controllarlo. Noi abbiamo un piano molto dettagliato di come farlo, di come recuperare i costi del turismo e di come utilizzarli non per promuovere il turismo, ma per proteggere e rifare la città. La terraferma e Mestre in particolare hanno bisogno di grossi investimenti. C'è questo grande problema di risanare Porto Marghera e aprirlo, farlo diventare un'area universitaria, industriale, di ricerca, che è l'unico futuro che abbiamo a disposizione. Nessuno l'ha affrontato, noi siamo in grado di affrontarlo. Quindi queste due cose messe assieme già delimitano l'area di intervento. Poi occorre rivedere anche il centro storico, la parte storica, le isole, come luogo di lavoro e dove si possa abitare. Abbiamo una serie di progetti che coinvolgono l'utilizzo dell'arsenale,
la ricollocazione e l'ampliamento dell'università, il far arrivare dall'estero, questo è un punto cruciale del nostro programma, il far arrivare dall'estero, perché qui localmente non ci sono le risorse finanziarie ma anche umane per ripopolare in un certo senso il nostro comune. Il nostro comune ha bisogno anche di essere ripopolato oltre che di crescere. Qual è oggi il problema più urgente di Venezia e quale sarebbe il suo primo intervento concreto? Allora, il primo intervento concreto è cominciare a mettere in pratica per davvero il controllo del flusso turistico. Definendo, cioè abbiamo a disposizione una sentenza della Corte Costituzionale che lo permette, è in arrivo una direttiva UE che lo permette e quindi occorrerà regolare in modo accettabile l'utilizzo dei cosiddetti affitti a breve, no? Quindi questo è il primo punto da fare. Il secondo è cominciare a rendere efficace ed effettivo il carico dei costi sui turisti in arrivo. Questo si può fare in maniera molto diversa, molto più efficiente. Mi si permetta, la maniera in cui l'ha fatto, guarda caso, la giunta Venturini-Brugnaro, perché l'ha chiamata così, fa ridere ed è puro simbolismo dell'ultimo minuto, perché se si sapesse fare le cose seriamente c'è maniera di farlo all'aeroporto, al punto d'arrivo, al porto, con l'arrivo dalle navi, con l'arrivo degli autobus, utilizzando la capacità che il Comune ha di creare zone ZTL e così via. Adesso qui il tempo è breve, no? Noi abbiamo elaborato un piano molto specifico che permette di controllare, ripeto, pagare non 5 o 10 euro. 5 o 10 euro non dissuadono nessuno. A Venezia purtroppo viene trattata da molti come Disneyland. A Disneyland, come tutti sapete, le persone ci vanno anche solo per un giorno pagando centinaia di euro. Ecco, allora, se vuoi regolare e vuoi caricare i costi veri, devi avere il coraggio, un popolare, certo, ma utile ai cittadini, utile a Mestre, utile a Venezia, utile alla gente che vive qua, di caricare dei costi appropriati. Questo ti permette, di nuovo, di regolare il flusso da un lato e di avere risorse per il risanamento, per gli investimenti, che è quello di cui abbiamo bisogno. Che idea di città ha per Venezia nei prossimi 10 anni? Guardi, io ho un'idea meravigliosa, nel senso che la cosa che mi ha irritato in tutti questi anni, da quando sono andato via venendo qua, è vedere la decadenza continua, prima con le giunte Cacciari, Costa, poi con queste di Brugnaro, un breve momento, io ci ho anche sperato in Brugnaro, delusione cocente. E guardate, davvero, io non credo che faranno nulla di diverso. Adesso mi sembra tutto all'improvviso, le promesse sono tutte diverse, ma la realtà degli 11 anni è lì, la realtà dei 20 anni precedenti è là. Che immagine ho? Ho un'immagine di una città della Venezia capace di essere quella che è stata, una città internazionale, bella, aperta, dove si fanno commerci, dove si fa ricerca, dove si produce arte. Noi abbiamo un progetto, per esempio, molto strutturato sulla possibilità contrattando col governo nazionale e portando qui, c'è una trentina di fondazioni in città che vanno attivate come luogo di produzione di arte e cultura che oggi vende nel mondo, produce redditi. E questo è il punto. Venezia ha bisogno di diventare una città internazionale che accoglie e venezianizza la gente che viene. Io ho fatto un paragone l'altro giorno, poi ci hanno fatto sopra i titoli sbagliati, dicendo c'è un modello di business, ovviamente non di stile di vita, ma di business, che si chiama Abu Dhabi. Perché ho usato quel simbolo? Perché Abu Dhabi è un esempio fra gli altri, ve ne sono altri nel mondo, Barcellona un po' sta facendo cose simili, di attirare persone di qualità che trovano l'ambiente, la storia del tuo posto interessante, vanno lì e costruiscono città, si mischiano con le persone che già ci vivono, contribuiscono a sia investimenti finanziari e materiali, sia investimenti in capitale umano e permettono una città d'evolversi, che è quello che Venezia ha fatto. Venezia è il posto dove c'erano gli armeni e il ghetto ebreo, dove c'è il fondaco dei tedeschi e quello dei turchi, dove c'erano la gente, come dire, i più creativi del tempo, venivano qua, si mischiavano, facevano business, affari, cultura, vita, e Venezia splendeva. Noi ci siamo rinchiusi purtroppo in una forma di provincialismo un po' debole, abbiamo lasciato l'amministrazione obiettivamente delle classi dirigenti poco capaci, poco acculturate, con una visione non internazionale. Il risultato è stato questo. È tempo di cambiare, io credo che siamo in grado di farlo. Con questa risposta si chiude la prima parte di Venezia 2026, Venezia al voto.